Si esvolta nell'ultimo fine settimana di gennaio a Madonna di Campiglio la Winter Marathon, affascinante gara di regolarità su neve e ghiaccio riservata ad auto storiche costruite prima del 1968. A dare spettacolo sulle strade e sul lago ghiacciato della località trentina anche Volvo, unica casa automobilistica iscritta alla gara con tre vetture. A nobilitare il parco patenti anche l'ex pilota di Formula 1 Ivan Capelli, portacolori della casa svedese, che navigato da guida Urbini ha affrontato l'insidiosa gara proprio al volante di una Volvo PV 544 Sport del registro italiano Volvo d'epoca.